Presidente della cooperativa Onlus Tutti Giù per Terra, ospite di questa puntata di Controluce, Fabiana Sonnino. Ben trovata. Grazie. Allora, io partirei indubbiamente dal parlare di questa associazione, spiegando un po' di cosa si occupa. D'accordo. Allora, siamo un gruppo di professionisti che con la stessa passione, la passione di lavorare con bambini, con persone che hanno difficoltà nella comunicazione, nella relazione, nell'uso degli oggetti quotidiani, gli autismi. Quindi ci siamo proprio in qualche modo abbiamo approfondito questa tematica, ognuno con la sua competenza, quindi nel nostro gruppo abbiamo da assistenti sociali, logopedisti, terapisti occupazionali, psicomotricisti, veramente tante professionalità variegate, tutte coordinate da un ingegnere, in realtà un manager che ci sta dando questo supporto di organizzazione importantissimo, e abbiamo creato questo servizio all'infanzia, ma anche all'età adulta, per famiglie, bambini e persone con autismi. Un servizio che entra proprio dentro le case delle persone, nelle classi, nelle scuole e speriamo anche nel mondo lavorativo. Quindi abbiamo infatti da pochi anni, da 3 anni, aperto una nuova cooperativa che si chiama Miriac, dove facciamo proprio inserimento, integrazione al lavoro, inserimento lavorativo per ragazzi disabili. Ed è la nostra sfida, nel senso che ci piacerebbe davvero che i ragazzi che abbiamo seguito per tanti anni possano un giorno poter anche trovare un lavoro, una vita indipendente, e questo è il nostro maggiore obiettivo. Lei mi diceva prima fuori onda che è psicoterapeuta Sì. e ha incentrato da subito, da quando era giovane e frequentava l'università, tutti i suoi studi proprio sull'autismo. Che cosa l'ha spinta ad occuparsi di questa problematica? Allora, diciamo che è una passione per l'etologia veramente da quando ero bambina. Per me Coral Lorenz è stato il mio mito. Sono cresciuta con Luchetta Martina e con i libri di Coral Lorenz, L'anello del re Salomone, quindi con l'idea di poter parlare con gli animali mi è sempre entusiasmato. E poi iscrivendomi a psicologia e facendo gli studi proprio di etologia mi sono accorta che il mondo degli animali in parte non mi piaceva, non mi interessava come veniva realizzato qui in Italia, almeno a Roma in realtà, ovvero a studiare animali in cattività, quindi nello zoo, piuttosto che la sperimentazione di psicologia sperimentale, che era piuttosto faticosa per me da accettare. E poi ho conosciuto parallelamente il mondo dell'autismo, facendo del volontariato in un centro vicino Viterbo, dove c'era un ragazzo autistico, che probabilmente è autolesivo, oggi capisco, che per non farsi far del male, cioè per non fargli far del male, per non permettere lui di aggredirsi fisicamente, era tenuto tutto il giorno, purtroppo, quasi buona parte della giornata, in condizioni veramente, oggi direi assurde, quindi legato con una sorta di camicia di forza, insomma in una situazione veramente triste. Mi dispiace anche dover, È un'esperienza come quindi immagine che l'ha darla, provata esatto, e l'ha veramente, spinta. assolutamente. E questo ragazzo nessuno si avvicinava perché nessuno aveva gli strumenti per poterlo interessare a qualche cosa, e lui quindi, spinto dalla sua direi problematica, dalla sua angoscia, era tutto il giorno cercava di farsi del male a se stesso. Da lì ho cominciato proprio a capire che c'era bisogno di qualcosa di qualcos'altro, che si poteva fare qualcos'altro, e abbiamo cominciato lì come volontari inizialmente a un incontro di sguardi, no? A volte basta quello, e quindi con una mano, con una carezza, con un contatto mi sono veramente appassionata a questo mondo dell'autismo, e grazie poi al professor Zappella, Michele Zappella dell'Università di Siena, sono riuscita a conoscere una modalità che poteva essere veramente una via d'uscita per bambini, persone con autismi e per le loro famiglie. Grazie al professore sono stata in Canada in un'esperienza meravigliosa, dove ho visto questi ragazzi invece poter lavorare, poter star bene, una buona qualità della vita, nonostante il loro autismo. È l'approccio di cui mi diceva sempre. Esattamente, e abbiamo quindi studiato, lavorato veramente diversi anni per organizzare questo protocollo di lavoro, che è però prettamente italiano, nel senso che abbiamo preso spunto dall'esperienza canadese e anche americana del North Carolina o dell'Academy for Autism di Orlando, però l'abbiamo fatta propria. In che modo? Intanto noi abbiamo le scuole integrate, quindi le scuole normali cosiddette, quindi lavorando in classe, lavorando a scuola e lavorando nelle famiglie, nella nostra quotidianità, nella nostra cultura.
prettamente italiana, quindi il nostro operatore è un po' uno zio, tra virgolette, che entra dentro casa e che piano piano osserva, conosce, organizza e aiuta e supporta i genitori, gli zii, i nonni, perché noi abbiamo grandi famiglie rispetto all'America, dove invece i ragazzi vanno già velocemente a 15 anni a vivere spesso in college, quindi è un'esperienza molto differente rispetto qui in questa nostra cultura. Il nostro approccio quindi è un approccio che va a organizzare lo spazio, l'ambiente, facilitando la comunicazione con la comunicazione aumentativa, utilizzando degli ausili informatici che magari in maniera interattiva, anche interessante, motivando i bambini a stare con gli altri. Utilizziamo poi delle scatole bellissime di giochi che sono le Shoebox Task, create da ragazzi autistici americani per nostri bambini autistici, dove si motivano i bambini a collaborare, quindi quasi giocando fino a diventare autonomi. Si lavora sulle prassie, si lavora sulla motivazione, sulla voglia di collaborare e sulla proprio uno schema di autonomia di lavoro. Quindi si parte da un ambiente familiare per il bambino Assolutamente. affetto dall'autismo, quindi dal suo ambiente, dalla casa, mi Sì, pare di aver capito che voi andate dal bambino assolutamente e lo sì. aiutate in questo percorso. Assolutamente, proprio andiamo in cameretta, nella sua cameretta cerchiamo di mettere a posto, tra virgolette, quindi c'è l'angolo del relax, il tavolino piccolo con la sedia piccola, lo scaffale mettendo i materiali, con pochi materiali messi in alcune scatole, anche le scatole delle scarpe vanno benissimo e si facilita proprio la curiosità, si motiva il bambino a prendere l'oggetto e a utilizzarlo e poi se non ci riesce in autonomia cerchiamo di motivarlo ed aiutarlo. Certo. Quindi cerchiamo il suo interesse per poterlo piano piano far collaborare e interagire e poi apprendere nuove acquisizioni e insegniamo queste tecniche a chi gli sta vicino, quindi il genitore, la zia, il nonno se c'è e piuttosto che le insegnanti o l'assistente del comune, non so, noi a Roma abbiamo questa figura, l'AIC, o le persone significative che sono intorno al bambino, tenendo presente però che è un bambino e quindi lasciando i suoi tempi anche di gioco, di relax e di tempo libero, di sport, che sono fondamentali e che a volte si mettono in secondo piano rispetto alle attività abilitative e terapeutiche, quindi sono bambini che magari vanno a Roma a fare la terapia, a Latina a fare logopedia o non so, vanno spesso sono portati a fare tante terapie e poca qualità della vita. E invece noi quello che cerchiamo di ottimizzare è proprio i tempi, nel senso c'è il momento del lavoro, il momento dell'autonomia, il momento della socializzazione, il momento anche del tempo libero e dello sport. E questo è molto molto importante. La vostra esperienza in cooperativa ormai è decennale, perché se non sbaglio è stata fondata nel 98, 98. sì. Avete quindi magari avuto dei casi che avete seguito da allora e che oggi potete riscontrare, insomma, i risultati che Sì. avete ottenuto? Assolutamente sì, anche se in questi anni abbiamo raffinato alcune tecniche, abbiamo cambiato in meglio alcune performance. In realtà queste shoebox task le abbiamo conosciute bene e utilizzate da solamente 2 anni, quindi con un nuovo progetto che è il Percorrere Insieme, che abbiamo appunto validato l'efficacia insieme al Bambino Gesù del nostro approccio rispetto a un gruppo di controllo di pari età e livelli intellettivi che facevano altri tipi di approcci e quindi siamo molto forti di questo nuovo modello, di nuovo approccio che si chiama Community Network Approach, dove prevede anche il parent training. Inizialmente non facevamo parent training in maniera così mirata e utilizzavamo meno ausili informatici, quindi c'è stata un'evoluzione. Abbiamo però sempre promosso l'integrazione, abbiamo sempre promosso le attività di tempo libero, quindi abbiamo sempre portato i nostri ragazzi a sciare, a cavallo o a fare trekking, addirittura proprio anche con il Club Alpino Italiano siamo andati a fare delle escursioni anche impegnative con i nostri ragazzi che si sono sempre rilevati fantastici sportivi e hanno sempre goduto delle varie esperienze, addirittura abbiamo fatto tanti campus dove dormivamo in tende proprio in mezzo alla natura con altri bambini cosiddetti neurotipici, no? E abbiamo fatto veramente tante attività. I nostri ragazzi più grandi ora hanno 25 anni e devo dire i genitori sono tutti genitori competenti che oggi sanno gestire bene i loro figli, Certo. sono tutti genitori però che chiedono cosa faremo dopo. Qui in Italia ancora si fatica a trovare qualche prospettiva
per il futuro, nel senso le case famiglie per i ragazzi autistici sono veramente utopie, Poche, gli inserimenti certo. lavorativi per i nostri ragazzi autistici sono anche per l'alto funzionamento veramente rari e ci servirebbe, ma veramente tanto, è quello che mi piacerebbe moltissimo poter realizzare, dei centri specifici dove si lavori a 360 gradi anche sull'età adulta, quindi la possibilità di insegnare loro alcune tecniche che possono poi essere utili per un inserimento lavorativo. Quello che fanno nel North Carolina banalmente è una fabbrica di queste scatole per giochi per bambini autistici, dove i ragazzi stessi le producono, no? E, imparano una strategia di lavoro, un'autonomia. Poi dopo chi deve cercare un ragazzo da inserire nelle varie, non so, catene di supermercati, Certo. lavanderie, insomma fanno vari tipi di lavori, vanno nel centro, conoscono, osservano i vari ragazzi che lavorano e selezionano quello più idoneo per quella mansione. Quindi diventa un bacino di futuri lavoratori. Non per tutti, ovviamente per quello molto grave è più complicato, quindi probabilmente rimarrà per tanto tempo in quella struttura protetta, però è qualcosa che dà la possibilità di un futuro. Qui in Italia questo non esiste. L'ultima domanda infatti che le volevo fare era proprio un suo sogno nel cassetto, anche magari legato alla sua attività, quindi mi pare di aver capito che è questo, insomma, quello che vorrebbe. Assolutamente. Oggi come oggi un'Accademia per gli autismi italiani è quello che manca, che mi piacerebbe molto poter realizzare, che preveda proprio la prospettiva evolutiva, dove addirittura mi piacerebbe che i ragazzi grandi aiutassero i piccoli, in un posto, in un servizio organizzato e finanziato non solo dai privati, ma anche dalla regione piuttosto che dai comuni, insomma una compartecipazione, un interesse comune politico anche di questo tipo di presa in carico, Certo. ecco. Purtroppo i 12 minuti sono scaduti, avremmo dovuto parlare di molte altre cose, però possiamo magari dare come riferimento il sito, in modo che tutti i nostri telespettatori, se sono comunque interessati o hanno queste problematiche all'interno delle loro famiglie, possono fare riferimento a voi, magari lo possiamo ricordare. Allora è www.tuttigiuperterra.org e tra l'altro siamo presenti in questo territorio. Perfetto, grazie a Fabiana Sonnino. Grazie a te. Controluce termina qui, arrivederci alla prossima puntata.